Come coniuga il suo lavoro di architetto con quello di ceramista e di designer? Allora, entrambi i lavori hanno un filo rosso in comune che è quello del progetto, no? La mia è cioè, da ceramista non sono il classico ceramista che plasma la materia, così si lascia ispirare dal momento col tornio, tira su il vaso, oppure, non so, io non applico questa tecnica Raku che prevede degli effetti bellissimi ma imprevedibili. Sono più, ho un approccio un po' più da tecnico, no? E quindi mi piace prevedere in anticipo il risultato, cioè avere un'idea, svilupparla e poi realizzarla in ceramica. Quindi diciamo che il processo che io utilizzo, che è quello della progettazione di ogni singolo oggetto, è molto simile al processo che utilizzo nell'architettura, no? Perché tutto è sempre frutto di un pensiero a monte, poi di un disegno e poi quindi di una realizzazione, no? Quindi per me non cambia molto dal punto di vista metodologico, il processo è quello, progettazione e poi realizzazione, quindi non vedo grandi differenze, se non proprio nel fatto che poi in realtà con la ceramica ci si sporca le mani, quindi come dire, si lavora manualmente, che è una cosa molto bella, che compensa invece degli aspetti forse fin troppo così burocratici o comunque di pensiero, di assenza di contatto con la materia che si hanno nell'architettura. E questa sua passione per la ceramica da cosa deriva, insomma? Allora nasce un po' da lontano, nel senso che deriva da un condizionamento, diciamo, ambientale, nel senso che io sono nato in Sicilia e sono cresciuto in questa cittadina che si chiama Caltagirone, dove c'è una lavorazione della ceramica centenaria, insomma, che deriva forse anche di più che centenaria, perché dalla Magna Grecia in poi, in realtà, passando per gli arabi, eccetera, si è sempre lavorata la ceramica. Era una zona ricca di argilla e quindi naturalmente è diventata un centro di produzione della ceramica. Da ragazzino, quando ero lì, mi è capitato di provare a lavorare l'argilla presso qualche artigiano, qualche ceramista e quindi mi è piaciuto, per cui ho continuato sempre a lavorarla. Quando ho fatto l'università qui a Venezia, che sono trasferito qui, è stato un po' difficile riuscire a conciliare entrambe le attività, però quando poi ho finito ho potuto in qualche modo avere anche un po' di indipendenza e ho preso in affitto con altri ragazzi questo studio dove sono adesso nel 2003. Lì ho cominciato proprio a lavorare in maniera più seria e adesso diciamo che è diventata una parte della mia attività professionale questa qui, per cui sì, è una passione che è nata da ragazzino e che poi si è un po' consolidata. Ho lavorato anche con altri materiali, però devo dire che la ceramica resta un po' il mio materiale elettivo, anche perché quando poi un materiale cominci a conoscerlo un po' più in profondità, riesci a capire come funziona, ti dà anche l'opportunità di sperimentare con più disinvoltura. E le forme che scegli, come le scegli? Allora, diciamo che in questo caso le forme derivano sempre da un progetto, cioè nel senso che c'è sempre un'idea a monte, un'esigenza, una richiesta, una suggestione, uno stimolo e quindi le forme sono sempre legate a qualche esigenza, diciamo, qualche bisogno o un pensiero, in ogni caso a monte. Appunto, ripeto, io non sono uno di quei ceramisti, di quei progettisti che lavorano all'impronta, cioè che c'è quella
forma d'arte, che è un po' il situazionismo, cioè queste situazioni in cui proprio le forme prendono corpo da un determinato momento, una determinata situazione, sono anche imprevedibili. Diciamo che io non ho questo approccio e quindi sono sempre appunto, mi ritrovo spesso a disegnare, a schizzare degli oggetti che poi diventeranno delle forme, verificandole appunto con la tenuta del materiale. Se il materiale riesce a supportare queste forme allora va bene, insomma, e quindi si può procedere. E come ha vissuto il periodo del lockdown nei mesi scorsi? Ma diciamo che se non fosse stato per la solitudine, che è ovviamente una situazione non naturale, io l'ho vissuto molto bene. Mi vergogno un po' a dirlo perché in realtà sono stato, cioè è stato un momento, è come se qualcuno mi avesse regalato 2 mesi, no? 2 o 3 mesi di vita in più e mi abbia detto tu hai tanto arretrato, tante cose indietro, adesso puoi concentrarti su questo. E devo dire che per me è stato molto importante potermi riappropriare della mia casa, dei miei spazi, viverli in maniera più intensa e anche poi tutto sommato riuscire a lavorare, cioè non ho avuto fortunatamente interruzioni dal punto di vista lavorativo, nel senso che sono stato sempre, cioè è stato per me possibile lavorare sempre, anzi forse ho lavorato di più di quanto si lavora di solito perché mancavano le distrazioni, la sera, non so, delle cene, degli amici eccetera, quindi mancava tutto questo, per cui mi sembra di aver lavorato anche di più. Avevo del materiale qui per fortuna in laboratorio, quindi ho potuto fare dei provini, delle cose che dovevo fare, quindi non ho avuto neanche il problema, diciamo, di non poter lavorare perché non avevo il materiale per poterlo fare, quindi sono stato molto bene, c'è stato un periodo per me di concentrazione, di lavoro che mi è servito poi nei mesi successivi. E la settimana della Venice Design Week appunto tratta il tema di design a step forward, quindi letteralmente design un passo avanti. Cosa significa questa frase per lei e per il suo lavoro in particolare? Ma allora, proprio in questa particolare fase della mia vita, diciamo, professionale, in effetti questa frase mi sembra molto calzante, perché da circa un anno così ho cominciato a lavorare cambiando proprio, facendo un passo avanti, sentendo di fare un passo avanti rispetto a quello che ho fatto fino ad ora, restando sempre nell'ambito della ceramica. Ho smesso in qualche modo, comunque ho messo un po' da parte quella appunto modalità di lavorare per forme, per oggetti, per progetti specifici e mi sono più concentrato invece sulla materia, cioè sull'argilla e sulle sue componenti. Sono diventato un po' più un geologo, un tecnico che un progettista perché mi sono concentrato sugli impasti, su fare cioè come tornare a fare un po' un passo indietro, forse un passo indietro per farne 2 avanti, concentrandomi proprio sul materiale, no? E questo mi ha dato modo di sperimentare molto di più sul materiale stesso e sugli esiti poi formali che questo materiale può dare che sulle forme, sulle forme stesse, sulle forme diciamo in sé. Quindi a partire dal materiale sono arrivato a definire delle forme e trattando però la materia come se fosse un minerale, una pietra, qualcosa da levigare, da trattare in maniera diversa rispetto a come si lavora di solito l'argilla. Quindi mi sembra di aver fatto un passo avanti, soprattutto appunto, nel mio curriculum, nella mia vita, per il modo in cui sto lavorando la ceramica in questo periodo, no? Quindi realizzando delle pietre sedimentarie fantastiche in qualche modo che non esistono ma che assemblo io e che poi tratto, levigo, lavoro in maniera come se fosse appunto un marmo, una pietra e da queste ricavo degli oggetti che possono essere delle superfici oppure delle forme tridimensionali. Quindi per me questo momento è proprio un momento di grande sperimentazione, di grande lavoro sul materiale, quindi penso sia un passo avanti rispetto a quello che ho fatto finora. Grazie mille.